Queste qui sono delle aste estensibili da 2 metri e 30 centimetri, 230 centimetri estensibili. Allora, adesso andiamo a vedere come vengono dati anche 2 picchetti con i cordini, con i tiranti, e praticamente il funzionamento è molto semplice. Adesso ve lo vado a mostrare. E quindi si prende l'asse senso antiorario e va dentro, vedete, tac, 1, l'altra parte 2, e questo qui l'abbiamo stretto. Adesso facciamo l'altro, senso antiorario, 1 e 2. Quindi sono 2 ottime aste da 2 metri e 30 centimetri con i cordini tiranti e i picchetti consigliati. Ok, abbiamo finito di montare la nostra tenda, abbiamo qui la sacchetta, si apre e possiamo mettere tutto dentro ordinatamente, in maniera da avere tutto il nostro equipaggiamento, ecco qua, che si chiude alla grande, tutto dentro.